Bene, ed eccoci qua nel nostro spazio, nella nostra rubrica del Memento, come sempre, per aggiornarvi su alcuni temi che abbiamo affrontato già nelle scorse puntate. E questa sera, come si diceva prima della pubblicità, torniamo ad occuparci, Ermanno, di banche, e in particolare parliamo di risparmiatori e parliamo della Banca Popolare di Vicenza. Sì, la Banca Popolare di Vicenza purtroppo ancora delude molto e sta deludendo anche la sentenza della banca, perché va contro gli interessi dei risparmiatori, e quindi bisogna capire dove sta la giustizia in questo momento. Cioè, è chiaro che chi è stato truffato pretende di essere, almeno avere la soddisfazione di trovare una giustizia che funziona e che dà delle, non dico soddisfazione, ma quanto appaga il danno parzialmente da un punto di vista etico, il danno che è stato procurato da alcuni personaggi che sono ancora a piede libero. Ecco, questo è il motivo per cui abbiamo due grandi personaggi che sono protagonisti, che difendono i nostri risparmiatori e che speriamo che in qualche maniera riescano quantomeno a restituire, o quantomeno a dare la possibilità ai risparmiatori di tornare in possesso di una piccola parte dei loro risparmi. Certo, dei loro soldi. Allora, prego, certo, presentiamo gli ospiti che abbiamo con noi. Saluto il professor Rodolfo Bettiol. Buonasera professore, è un avvocato penalista, ha seguito tutta la vicenda della Banca Popolare di Vicenza con l'associazione Zellino da Onara, e saluto anche l'avvocato Fulvio Cavallari. Buonasera avvocato, grazie anche a lei di essere qui, dell'Adusbef Veneto. Insomma, siamo arrivati in questi ultimi giorni a conoscere le motivazioni della sentenza nel processo per la Banca Popolare di Vicenza. Ricordiamo che il primo grado si è concluso nel mese di marzo, ma c'era attesa per capire quali erano le motivazioni che hanno portato alla condanna. E allora, prima di iniziare il nostro dibattito, noi abbiamo preparato un breve servizio che riassume un po' la situazione. Vediamolo. Gianni Zonin non era un presidente che si dedicava al patrimonio artistico della banca o a svolgere ruoli di rappresentanza. L'ex presidente della Banca Popolare di Vicenza era colui che invece decideva ogni cosa, dalle operazioni baciate al capitale finanziato agli investimenti nei fondi esteri. Un presidente che ha esercitato per circa un ventennio una posizione di dominio all'interno della banca. È quanto sostenuto dal collegio del Tribunale di Vicenza, presieduto dal giudice Deborah De Stefano, nelle motivazioni della sentenza del processo per il crack dell'istituto, che sono state appena depositate. Il processo di primo grado si è concluso a fine marzo, un processo che ha fatto storia, durato 2 anni dopo 117 udienze con 8.000 parti civili. 4 condanne e 2 assoluzioni. Ricordiamo le pene inflitte. 6 anni e 6 mesi per l'ex presidente Gianni Zonin, 6 anni e 3 mesi all'ex vice direttore generale Emanuele Giustini. Per gli altri ex vice direttori generali Paolo Marin e Andrea Piazzetta, condanne a 6 anni. Assolti l'ex consigliere Giuseppe Zigliotto e l'ex dirigente Massimo Pellegrini, perché il fatto non sussiste. I reati contestati erano falso in prospetto, ostacolo alla vigilanza e aggiotaggio. Il conto del dissesto della Popolare di Vicenza era stato calcolato in oltre 6 miliardi di euro. Nell'azzeramento delle azioni erano rimasti intrappolati 119.000 soci della banca. Nella sentenza il Tribunale di Vicenza ha disposto la confisca dei beni dei condannati per 963 milioni di euro e una provvisionale di 601.000 euro da pagare a Banca Italia. Per le parti civili una provvisionale del 5% dell'importo nominale del valore delle obbligazioni o delle azioni acquistate, che non potrà superare i 20.000 euro per ciascuna parte, ma per questo bisognerà attendere. Quanto confiscato servirà per pagare le sanzioni, le spese del processo e i risarcimenti, ma questo solo se ci sarà capienza. In assenza di disponibilità economica per i risparmiatori costituiti parte civile, potrebbe accadere di dover pagare tasse di registro e anche i legali che non riceveranno soldi dai condannati perché spogliati dalle confische. Sarebbe una ulteriore beffa.
Ecco, allora, iniziamo da lei, professor Bettiol. Allora, che cosa ci dice questa sentenza? La sentenza è ben strutturata sotto il profilo penale nell'individuazione delle fonti di prova e delle responsabilità, quindi direi è proprio soddisfacente come motivazione. C'è il problema per quanto riguarda invece la soddisfazione dei risparmiatori, è successo quanto era già prevedibile fin dall'inizio. Io l'ho sempre detto che non era possibile ottenere in quella sede il risarcimento. Per varie ragioni. Uno, l'improcedibilità nei confronti della banca in liquidazione. C'era un articolo di cui si era dimenticato evidentemente qualcuno, l'articolo 83 della legge bancaria, che dice una volta che la liquidazione non è possibile né azione di cognizione né azione esecutiva. Quindi secondariamente era anche il numero delle parti civili era tale che difficilmente vi poteva essere una capienza da parte degli imputati. Si era pensato che era possibile citare come responsabile civile Banca Intesa, ma anche qui era un clamoroso errore, perché non solo il decreto legge 99/2017 tutelava Banca Intesa da ogni richiesta degli azionisti, ma anche perché proprio non sussistevano nemmeno le condizioni previste dal Codice Civile perché Banca Intesa fosse chiamata a rispondere come responsabile civile per la cessione degli asset. Ancora va detto come poi era prevedibile una condanna ai sensi della legge 231, sono sempre altri 360.000 euro che vanno a carico, e poi c'è la previsione della confisca che è stata fatta, quindi non mi sorprende affatto che questa sentenza non dia soddisfazione ai risparmiatori. Ecco, ma i soldi della confisca non potevano essere utilizzati per... I soldi della confisca, la confisca è previsto che è a favore dello Stato, dopo certo, se lo Stato vorrà fare distribuzioni varie, ma la confisca è in questi casi è una sanzione che viene inflitta a favore dello Stato. Certo. Allora, i nostri correntisti, adesso è il caso della Banca Popolare di Vicenza, allora in altri casi in cui noi abbiamo altri conti correnti su altre banche non abbiamo nessuna tutela, l'unico tutelato è lo Stato. Il cittadino che mette i soldi lì, che è costretto, perché non si può tenere il denaro più di tanto a casa sotto, non so, il vecchio mattone, no? Quindi è costretto a mettere i soldi in banca, ma la banca non è sicura al punto tale che la Banca d'Italia, che va a fare il controllo, non fa un controllo esatto e neanche lei è responsabile. Vogliamo spiegare ai nostri telespettatori dove sta il trucco? Cavallare. Certo, vista da fuori la sensazione è questa, vista da fuori sì. Diciamo che per quanto riguarda l'aspetto di Banca d'Italia, nell'ambito del processo penale di Vicenza è stata ritenuta parte offesa perché nei confronti dell'istituto centrale sarebbe stato fatto un reato di ostacolo alla vigilanza, quindi colei che avrebbe dovuto controllare e quindi garantire il cittadino da questo punto di vista, in realtà nell'ambito del processo diventa parte offesa, addirittura costituita parte civile, al punto che addirittura viene risarcita con circa, mi pare, 600.000 euro sì, di danni. Di provvisionale. Di provvisionale, chiedo scusa. Quindi si è invertito, il gioco delle parti si è letteralmente ribaltato. Questo accade nell'ambito del processo e la sentenza ne dà ampiamente conto, giustifica le motivazioni per le quali l'istituto centrale praticamente da controllore diventa parte offesa del reato in questo caso. Ma da pessimo controllore
Ma non spettava, non spettava certamente al Tribunale di Vicenza valutare se era buono o cattivo controllore. Ma se l'ha messo tra i creditori? Il Tribunale, un momento. Il Tribunale giudica sulle contestazioni. Le contestazioni si riferivano agli imputati, quindi quello che può al più emergere è che nel corso degli atti una responsabilità della Banca d'Italia, ma da farsi valere in altra sede, col processo di Vicenza non c'era tecnicamente nessuna possibilità di affermare una responsabilità di Banca d'Italia. Allora, per spiegare ai telespettatori, l'altra sede quale sarebbe stata? L'altra sede sarebbe un'azione civile nei confronti della Banca d'Italia dicendo hai male sorvegliato la Banca Popolare di Vicenza, questo insomma. Cioè, la Banca d'Italia, che è sovrana sui conti di tutte le singole banche, non è in grado di fare quello che deve fare e quindi solo può essere perseguita civilmente e non penalmente. È impossibile che questa banca che ha fatto miliardi di debiti non siano riusciti i controllori a capire che era indebitata fino a sopra il collo. Scusate, ma se io vado in un palazzo e lo trovo deserto, non posso dire che tutto va bene, quantomeno hanno sottratto i mobili e là era evidente che ci fossero questi buchi. Come potevano fare un trucco tale da spiegare che non c'era una voragine dentro la Popolare di Vicenza? Non c'è un procuratore che gli è venuto un dubbio, perché il dubbio normalmente crea intelligenza e astuzia. Perché? Ma guarda, qui bisogna essere molto concreti. Sì. Il processo si muove su certe linee e via dicendo. La Banca d'Italia è abbastanza tutelata dalla legge perché le sue delibere sono soggette al segreto. Se non c'è una richiesta... Parliamo ai nostri telespettatori, cioè quel controllo che fa la Banca d'Italia non è tenuta a spiegarlo a nessuno. È tenuta a darlo solo se lo richiede l'autorità giudiziaria penale nei limiti in cui l'autorità... E perché non l'ha fatto? L'autorità questo giudiziaria penale perché non l'ha fatto? Ma lo vada a chiedere al pubblico ministero. Appunto. Adesso queste sono delle scelte della procura. Ma noi dobbiamo parlare ai nostri telespettatori, non ci interessa che poi ascolti anche il procuratore. Non posso entrare nella psiche della procura. La procura, per la verità, e lo stesso tribunale dà un'altra costruzione, parliamoci chiaro, dicono che i testimoni tipo Ambrosini che parlano di avere detto alla Banca d'Italia che c'erano le baciate e via dicendo sono ritenuti non credibili. Però le baciate c'erano e il tribunale sa che ci sono. Cioè il testimonio non è credibile di quello che sa è certo il tribunale. Io voglio capire il meccanismo. Il meccanismo è semplice, c'è ispezione del 2012 che fra l'altro radica la competenza a Vicenza, altrimenti era un processo da celebrare a Roma. Ambrosini dice c'è l'ispezione, io do un elenco dei soci dicendo guarda che qui ci sono le baciate. Sì. Non è creduto. Non è creduto dal Tribunale di Vicenza. Non è creduto prima dal pubblico ministero, non è creduto dal Tribunale, quindi poi successivamente. E allora... perché dicono no, ci sono delle contraddizioni con le precedenti dichiarazioni, i riscontri non ci sono su questo, anche se le dichiarazioni i personaggi che hanno, cioè i creditori che sono stati costretti a fare le baciate ci sono. E come no? Il testimone dice io ho visto che c'erano le baciate, allora ci sono, diciamo, i creditori che sono stati truffati, quelli che testimoniano che questi sono stati truffati non sono testimoni. Non riesco a capire. Non sono stati creduti. Non è stato creduto. Insomma. In base a che cosa? Non erano, cioè andavano, non so,
Ci sono una serie di argomentazioni fatte nel corpo della motivazione della sentenza, per la quale, dando riscontro di carattere documentale e testimoniale, hanno visto delle incongruenze tali per i quali Lambrosini non è stato creduto. Ma il Tribunale in quel caso non avrebbe dovuto approfondire? No, il Tribunale è legato, il Tribunale al momento ha approfondito, ha motivato dicendo che Ambrosini non è credibile. Ha approfondito, sì. Ha motivato dicendo: io non ascolto la testimonianza di Ambrosini perché non la ritengo credibile. E quindi ha assolto la Banca d'Italia. Quindi l'ispezione della Banca d'Italia è stata, diciamo, ritenuta in linea con quelle che sono le norme di vigilanza e anzi, quindi Banca d'Italia è stata ritenuta oggetto del reato di ostacolo all'attività di vigilanza. A me sembra una forzatura, non vorrei interpretare, dare dei suggerimenti ai nostri telespettatori, ma mi sembra una cosa fuori. Io avrei tenuto fuori una parte del processo per farne uno eventualmente specifico e approfondire se ci sono altri testi e cose di questo genere. Cioè, poi io non sono un penalista, quindi non conosco i procedimenti, può darsi che dica una cosa, ma io voglio difendere i truffati. Il processo sta in piedi mica perché Zonin deve pagare allo Stato non si sa che cosa, ma eventualmente i truffati. Teoricamente deve pagare anche i truffati, il problema è che ci siano soldi. Se c'è un concorso dello Stato di quelle dimensioni, cosa vuole fare? Lo Stato dovrebbe pagare allora? Lo Stato non deve pagare niente, lo Stato incassa. E basta. La misura della confisca è fondamentalmente una misura ablativa. Lo Stato dice: non è più roba tua, è roba mia. Fine. E poi non è che con la misura della confisca redistribuisca a pioggia automaticamente, non funziona così, perché è corpo del reato fondamentalmente. Beh, sostanzialmente mi pare che sia con una mano ti do, con l'altra ti prendo, perché se sono stati rimborsati dopo un faticoso procedimento, quindi con questa legge sono stati rimborsati un po' di soldi ai truffati e non a tutti, soltanto a quelli che avevano determinate caratteristiche. Oggi lo Stato si riprende i soldi, cioè non ha tirato fuori una lira. Insomma, le leggi sono quelle che sono, non è che si possono creare così. Il problema nasce dal fatto che... Non discuto sulla correttezza dell'esecuzione della legge, io sto dicendo che questo è un teatrino che si apre, uno scenario che si apre, che se salta un'altra banca succederà questo, cioè ci fidiamo di mettere soldi in banca? Le banche sono sufficientemente controllate o controllabili e poi c'è anche un'altra motivazione. La Banca d'Italia è di proprietà delle banche, quindi il controllore è il servo del controllato e quindi con quale forza riuscirà a andare in una banca e dire fammi vedere tutto perché sennò... No, questo è il vero problema, secondo me è anomalo l'istituto della Banca d'Italia, cioè che il controllore sia proprietà dei controllati è veramente abnorme. Evidentemente dovrebbe essere un altro sistema di controllo, un controllo indipendente, penso il Ministero dell'Economia, insomma una commissione... Sì, quindi torniamo a quella che è la politica che deve adeguare le nuove, eventualmente con nuove leggi, un rapporto che tuteli il cittadino quando la banca non riesce a gestire la propria attività. Sì, per quanto bisogna dire che adesso dal 2014-2015 cioè, il sistema di vigilanza è diventato quello europeo fondamentalmente, e tant'è che praticamente il grosso dello scandalo della Popolare Vicentina è venuto fuori dopo il comprehensive assessment della BCE. Quindi allora da un certo punto di vista con un controllo europeo, dico forse siamo maggiormente garantiti paradossalmente sui maggiori istituti di credito, sui più piccoli rimane la vigilanza solo ed esclusiva della Banca d'Italia. Sì, però nei fatti è sempre la Banca d'Italia che fa per conto della BCE. Ma ci sono delle commissioni miste da quanto dopo leggevo. C'è un intervento, ma
Fanno commissioni di vigilanza miste, fanno un drappello di 4-5 soggetti, due della BCE e 2 della Banca d'Italia. Sì, Banca d'Italia c'è sempre dentro, quello sì, per carità. Certo. È un'anomalia tutta italiana, andrebbe eliminata, ci vorrebbe un intervento della politica forte, serio, bisogna vedere se... Ecco, ma allora sentite, adesso c'è il punto interrogativo, ci sono, quello che abbiamo detto nel servizio, ci sono 8.000 parti civili che potrebbero trovarsi a dover tirar fuori degli altri soldi, è così, certo. Professor Bettiol? Certo. E in che cosa si troveranno a dover pagare? Quello dipende dagli accordi con gli avvocati, non è che esista oggi un tariffario vincolante, quindi quello dipende dagli accordi che hanno avuto con i loro difensori. E quindi sarebbe, come diciamo dire, che sarebbero cornuti mazziati, come si dice a Napoli, no? Cioè hanno ragione, ma alla fine sono loro che pagano. Senta, guardi, io ho rappresentato l'Ezelino e avevo detto, avevamo anche più di un centinaio di persone che potevano costituirsi parte civile. Ho detto, ma non riusciamo a prendere i soldi, bisogna essere presenti nel processo, ma questo ai fini altri, ai fini del FIR, ai fini di eventuali altre cause nei confronti della società di revisione. Per cui si è deciso di fare una costituzione di bandiera, singola. Semplicemente la presenza per assumere le informazioni, per dare anche un impulso, insomma, diciamo, far sentire la voce, un'altra voce nell'ambito del processo, ma questo era perfettamente prevedibile, non c'è niente di strano. Oltretutto lo stesso Tribunale di Vicenza ci dice, ma io poi non posso neanche provvedere alla liquidazione del danno, perché per fare questo dovrei impiegare del tempo che è assolutamente incompatibile con i tempi del processo penale, che è fondamentalmente finalizzato all'accertamento delle responsabilità, secondariamente poi al risarcimento dei danni a favore delle parti civili. Comunque, cioè, quello che è successo era già previsto da me, scusate se l'immodestia, ma è perfettamente prevedibile. Certo, ma io non metto in discussione il fatto che non siano state rispettate le regole e le leggi, ma mi domando se il cittadino è sufficientemente, da queste leggi, è sufficientemente tutelato a questo punto. No, la tutela è sempre limitata dalle regole che ci sono. Poi la regola fondamentale è: se non ci sono i soldi è inutile fare causa. Questo è, io posso avere 1000 ragioni, ma se presto 10.000 euro a un nullatenente, questo non mi restituisce, che cosa faccio? La causa per averli dietro? Insomma, bisogna ragionare, insomma, casomai il problema è quello dei controlli preventivi, questo sì, quindi qui l'intervento degli organi di vigilanza più stretti o anche controlli più severi, ecco, questo sicuramente va fatto a tutela, se no per il resto, per i rapporti con le banche ci sono i 100.000 euro del fondo interbancario che uno può avere se la banca disperde il suo patrimonio o le sue. Certo. Qui si tratta poi in realtà di un'azione non è tanto di conti correnti, ma di azioni della banca stessa, quindi la banca si è posta come intermediario finanziario e le cose sono andate come inevitabilmente dovevano andare. Ma lo stesso Ambrosetti nella sua riga difensiva ci dice: nel 2008 la faccenda era finita, cioè queste banche dovevano chiudere, non c'era verso, perché proprio è il vizio stesso delle popolari che non possono garantire un capitale sociale stabile e fra l'altro poi spesso con una politica di erogazione del credito piuttosto discutibile, ecco. Per quanto riguarda poi la Popolare di Vicenza, addirittura erogava credito al di là
al di sopra della raccolta. Cioè, quindi, viveva perché poi faceva operazioni finanziarie di altra natura, e dopodiché sono risultati, oltretutto il vero, secondo me ancora più grave delle baciate è il discorso dei crediti inesigibili che ci si trova di fronte. Questa è la verità, lì ci sarebbe eventualmente da fare altri processi per bancarotta fraudolenta, altro che storia. Quindi come dire, una questione, come quando parliamo delle guerre, Ermanno, che diciamo che è come una matriosca, no? Anche questa è una matriosca, cioè una serie di altre questioni all'interno della questione più grande, diciamo, no? del problema più grande. Quindi, diciamo, ormai per i risparmiatori l'unica soluzione è quella che è in vigore, diciamo, attualmente con il fondo indennizzo risparmiatori. Ecco, aggiorniamo anche i telespettatori, voi avete avuto un incontro recentemente con Consap e il Ministero, avete fatto, è stato fatto il punto della situazione con tutte le associazioni cavallari. Sì. Allora, mi pare di ricordare a giugno, pochi giorni fa, professore, c'è stato l'incontro con la Consap, dove erano presenti tutte le associazioni dei consumatori. Sono incontri che vengono fatti periodicamente su iniziativa della Consap per informare le associazioni dei risparmiatori a che punto siamo, fondamentalmente. Adesso, i numeri più o meno adesso mi pare che siano questi. Al momento dell'incontro erano 77.900 le domande deliberate e autorizzate al pagamento. Sarebbero diventate 80.000 deliberate e autorizzate a giugno. Il professore mi corregga se dico... Sì, allora, 80.000 autorizzate a giugno, ne mancavano, diciamo, sempre del binario forfettario da deliberare e autorizzare 49.000. E poi c'è l'aspetto, diciamo, del controllo Agenzia Entrate e Decreto Patrimonio, che mancava su circa 20.000 posizioni. Per quanto riguarda le richieste di integrazione, ci è stato detto che sono quasi terminate, quindi praticamente non c'è più da integrare documentalmente. E quindi le domande che sono state presentate, alcune c'è stata una richiesta di ulteriore documentazione, sì, che quindi sono... Parrebbe terminato. Non c'è ancora, diciamo, una prospettiva in termini temporali, così mi pare del capito, per quanto riguarda le massive. Che sono quelle che riguardano? Le massive sono praticamente le domande di coloro che hanno reddito superiore ai 35.000, patrimonio superiore ai 100.000, entrambi i paletti superati. Cosa succede in quel caso? Non è sufficiente fare, tra virgolette, una semplice domandina, dico io tra virgolette, ma bisogna fare, diciamo, bisogna stilare, secondo me, un vero e proprio ricorso per violazioni massive, dove si dimostra che il risparmiatore è in corso, è incocciato in un determinato fattispecie di illeciti designati da questa normativa. Deve dimostrarlo lui, per cui se la Commissione ritiene che la sua domanda sia apprezzabile da questo punto di vista, verrà risecciato, però non c'è ancora un tempo, ecco, non abbiamo, mentre per questo tipo di, per le forfettarie parrebbe che il termine finale sia ottobre. Quindi a ottobre cosa sono, 144.000 mi pare le domande che sono state presentate dovrebbero essere rimborsate. Benissimo. Ecco, no, vede, l'importanza della sentenza di Vicenza è che comunque c'è un'affermazione di responsabilità. Pensi che guaio sarebbe se fossero stati assolti. Certo. Quindi questa può essere utile per che cosa? Ai fini del FIR, del fondo dell'ISO. No, ho sempre detto, una presenza nel processo dei risparmiatori ci voleva. Presenze massicce sono perfettamente inutili. Sì, basta che siano simboliche per difendere poi la figura del risparmiatore. Esatto. Alla quale viene
è stata stabilita sostanzialmente la truffa in pratica, Esatto. giusto, con la condanna. Bene, noi continueremo a seguire ovviamente le vicende dei risparmiatori, lo abbiamo fatto sin dall'inizio e continueremo a informare i nostri telespettatori di come evolve la situazione. Ringrazio il professor Bettiola e l'avvocato Cavallari per essere stati qui con noi. Ermanno, adesso un attimo di pubblicità e dopodiché torniamo a Venezia. Venezia perché l'UNESCO ha detto che Venezia è in grave pericolo, che tutte quelle cose che sono state dette e fatte fino adesso non sono servite assolutamente a niente, che non serviranno a niente, che Mose è un ostacolo e non una soluzione, e quindi parleremo proprio di questo, perché io dico che Venezia è Venezia se ci sono i veneziani. Venezia come museo diventerà praticamente insostenibile. Le case crolleranno per conto loro e non basteranno i turisti a salvare Venezia, perché i turisti, abbiamo visto, basta un Covid e finiscono. Certo. Venezia ha un'anima e Venezia ha anche un futuro. Il futuro che aveva previsto Conte e Volpi di Misurata era un futuro inquinante, ma allora non si pensava, non si aveva la mente così avanzata di sapere qual era la contropartita da pagare quando si costruiva una zona industriale di quel tipo. Oggi lo si sa, però oggi abbiamo della produzione delle industrie che non inquinano e abbiamo il digitale e tutto il resto, il 5G e tutto quello che sta arrivando, che può diventare una vera industria non inquinante e può ripopolare Venezia, perché Venezia per il digitale sarebbe l'ideale, perché non ci sono disturbi, perché si può vivere tranquillamente, si può pensare a Venezia. Nelle altre città si è assolutamente vessati. Certo. Quindi partiamo con la prossima. Dopo la pubblicità, a tra poco.